La protezione civile è stata quella che non solo ha portato aiuti concreti, ma è stata anche vicina alla nostra popolazione. Lo ha detto oggi a Palmanova, nella sede della Protezione Civile regionale, il governatore Massimiliano Fedriga, a margine della presentazione del libro fotografico intitolato Nel nome del bene comune di Roberto Pedi e dedicato al ruolo della Protezione Civile nell'emergenza del Covid in Friuli Venezia Giulia. Nel corso dell'evento, a cui ha partecipato anche l'assessore regionale alla Protezione Civile Riccardo Riccardi, sono intervenuti anche Silvio Brusaferro, dal 2019 al 2023 presidente dell'Istituto Superiore di Sanità, e Angelo Borelli, dal 2017 al 2021 capo del Dipartimento Nazionale della Protezione Civile. Presenti anche gli assessori regionali Pierpaolo Roberti e Sebastiano Callari. Nell'occasione, il massimo esponente della giunta regionale, dopo aver ringraziato tutti i protagonisti di quella stagione, tra cui i volontari della Protezione Civile regionale, ha ricordato l'inizio dell'emergenza pandemica. Il problema della pandemia è stata quella di avere saturi gli ospedali e quindi non si riusciva a dare risposta né a chi aveva contratto il Covid, ma nemmeno a tutte le altre patologie. Il vaccino ha permesso di abbassare drasticamente le ospedalizzazioni, è stato un successo straordinario rispetto anche a quella novella che diceva mi sono vaccinato, mi contagio lo stesso. Il problema della sanità non era se uno stava a casa col Covid, era se aveva necessità di cure ospedaliere. Avendo permesso questo rischiavamo di tornare con i parametri che c'erano allora, malgrado una grande partecipazione alla campagna vaccinale, di nuovo in zona arancione o zona rossa. Voleva dire bloccare di nuovo le attività economiche e la socialità. E quindi per chi aveva un rischio drasticamente ridotto di ospedalizzazioni, ovvero chi si era vaccinato, la nostra proposta è stata permettiamo a loro di fare quell'attività, perché non rappresentano più un rischio per il sovraccarico del sistema sanitario. Quindi una misura razionale che non voleva premiare o non premiare qualcuno, ma con i dati oggettivi andare a capire dove stava il rischio e dove invece quel rischio non c'era, e quindi si poteva continuare una vita, non dico normale, ma almeno con più possibilità nell'azione di vita quotidiana.